gli stava ricapitando di nuovo quel maledetto giorno che abbiamo sentito dei strani rumori, ma quei rumori non erano fantasmi, erano qualcos'altro. E questo era la cosa più terrorizzante della giornata. Questa scena che avete visto è proprio all'inizio di questa avventura. Ci è ricapitato di nuovo un momento di tragico, di paura e di tensione. E per dimostrarvi che queste puntate che arriveranno non dovete mancare, perché questa scena lo metterò praticamente alla fine di queste puntate di chiusura. Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questa avventura particolare, pazzesca, ma praticamente immensa. Salve, buonasera, signor Ponte? Il sacerdote o il fratello, frate Ponte. Salve, io sono Andrew Pepper e Indiana Jones, non so se mi conosce già, sono quel ragazzo youtuber che fa esplorazioni in tutta la Sardegna. Lei mi capisce chi sono? Ah beh, ha capito fermamente chi sono, vero? Certo figliolo, io so tutto di te. Tu sei quel ragazzo che fa espressioni in tutto il reparto archeologico, vero? Sì, bravo. Sì, archeologico, storia sul Cagliari, seconda guerra mondiale che ha vissuto, dappertutto. Sei un bravo ragazzo, sì, si vede che sei un bravo ragazzo. Tu ami molto la natura, ti piace molto andare anche nelle chiese. Ho visto un sacco di tuoi video. Beh, praticamente sì, so per arrivare a 6.000 iscritti e quindi io vi ringrazio così tanto. Non c'è di che, figliolo. Tu continua sempre a fare i tuoi video, sei bravo, sei un bravo ragazzo, tutti ti amano. Mi amano. Nessuno non mi sta aiutando. Grazie alla mia squadra, loro che mi stanno aiutando. Loro sì che li devo ringraziare. Ma dai che c'è qualcuno che ti amerà, ragazzo, stai tranquillo. Vedrai che la tua fortuna andrà fino a eterna. Sei un bravo ragazzo, ricordati. Mi raccomando, fai tutte le tue espressioni e io ti seguo sempre, sono il tuo super fan. Ah, grande. Allora io ti saluto, il tuo piccione resta lì e quindi vado via. Ok? Ciao, alla prossima. Ciao. Wow, è questo semiterrato. Non ci posso credere. Siete anche di
distraete i rumori, ho sentito. Ragazzi, benvenuti in questa nuova avventura. Porca miseria. Vai, ma questo è il meno, perché non c'è il cazzo. Ok ragazzi, qui che adesso ho già capito che cosa potrebbe succedere qui. No, dico Vespe Orientalis. Minchia. Ragazzi, non si vede nulla qui. Devo accendere la luce. Ok, guardate. Ok. Tanto gli Urbex lo sapranno già dove mi trovo in questo posto, perché ormai siamo tutti della stessa famiglia e quindi niente. Ok, il cesso dopo cesso e qui c'è un'altra apertura, guardate. Che struttura, ragazzi. Il cortile. C'è nessuno? Posso entrare dentro il bagno? Il cesso della fortezza, il cesso sacro, no, non il cesso, lavandino, e qui un cacchio, perfetto. Bel casino, roba dopo roba e oggetti dopo oggetti. Ah, c'è anche lo scrigno. Lo scrigno, che cosa c'è dentro questo scrigno? Opla. Vediamo, scarpe degli anni 80, non so di che anno potrebbe essere. Qui c'è dentro lo scrigno. Ah, roba ovunque. Sicuramente. Posso entrare? Oh, ok. Sì. Possiamo entrare. Posso? Niente? C'è l'armadio qui? C'è qualcosa nell'armadio? Niente. Ah, c'è una coperta. Perfetto, grazie. Vado a dormire. Poi qui cosa c'è? Altre coperte. Perfetto. Allora se qualcuno vuole andare a dormire, c'è che sono anche le coperte. Posso entrare? Altre coperte. Che bello. Poi altre coperte, fantastico. Niente, perfetto, non c'è un cacchio. Se Indiana Jones vuole scoprire che cosa vuole trovare di bello, magari un tesoro sepolto, che cosa troviamo? Coperte, ok, perfetto. Andiamo a trovare anche qui, andiamo a scoprire che qui ci sono coperte. Ci sono anche delle coperte? No. Sì. Qui niente. Perfetto. Non abbiamo trovato nessuna coperta. Perfetto. La fabbrica delle coperte. Che cos'è questo? Che cosa potrebbe essere? Oh, questo simboletto un po' particolare. Guarda, c'è una mano che prende una colomba. Ah, altre coperte. Ragazzi, la chiamerò la struttura delle coperte, questa cosa.
Libri contro libri, buio sulla Spagna. Non niente qua. Sì. Prima abbiamo visto una cosa che è bruttissima che non posso far vedere, perché qui siamo proprio praticamente nella stanza dove ci vive qualcuno sotto il tetto. Vedete anche qui, per quello che ci sono coperte. Beh, qui sicuramente avrò mangiato alla McDonald's, sicuramente. Sì, sono belle case. Questo ha fatto di tutto, ha cagato, pisciato, mangiato. Sì. E questo è... Qui hanno tutto spaccato, non ci posso credere. Sì, guarda, ci sono praticamente, siamo già dentro gli uffici. Eh sì, guardate, la libreria, ragazzi, 3 uffici. Io qui vedo 1997, 1999. Praticamente cose belle, non posso filmare troppe le cose un po' delicate perché sono cose del proprietario. Tipo ad esempio questo è del 2007, non ha tutta questa importanza. Sì, non posso filmare, ragazzi, qui. Già è molto che ho filmato. Questo è il pianoforte della chiesa. È quello che suona. Giusto? Vedete, c'è anche la croce, sì, dov'è? È interessante, sì, molto bello anche questo. Tutti il lavoro. Vedete, se per caso il proprietario stesse guardando questo intanto, mi spiace tanto che siamo entrati, però stiamo praticamente documentando, studiando che cosa avevate, come lavoravate prima che questo posto è diventato abbandonato. È veramente interessante, molto bello per donne da parte di Indiana Jones. Invito al Vangelo. Giustizia e costruzione. A 20 anni dalla nascita della comunità Mondo X Sardegna dell'anno del giubileo, un omaggio al ricordo dei ragazzi, il padre Salvatore Morito. Sì, è una specie di libreria, giusto? È un archivio questo. Ah, ecco, il reparto archivio. Il mondo oggi, antologia italiana per la scuola media. Ecco qua. Non sempre ciò che ci piace fare corrisponda a ciò che è sempre veramente X raggiungere i vostri obiettivi. Cosa vi viene difficile fare ma con molta probabilità? Scrivirebbe ti voglio bene, c'è stato qui. Ok, e poi c'è qualcosa che appartiene all'uomo.
VHS! Guardate VHS, ormai stiamo invadendo tutto di VHS e questo c'è scritto Creas, profondo rosso, film horror. Poi c'è Sardegna Muragica, poi vediamo che film è questo qua. Poi che c'è? Quello che c'è. Qualcuno qui non ha smontato, non ha tolto le cose, che cazzo. Arnold Schwarzenegger, poi Brad Pitt, Possession, Travaglion, e poi c'è Under Suspicion, la Sassone della Lila. Sì, è Gesù. Sì, è qualcosa di VHS, yes. Chiudiamo come rispetto. Andiamo via, let's go. Ma dove sono finiti i nostri giovani ragazzi avventurieri di Indiana Jones? Tra scuole, chiese, archivi e tanti altri posti a stanze e bagni. Lo scopriremo nella prossima avventura. Non mancate!